come a lodola ondosa nel vento lieto sui giovani prati le braccia ti sanno leggera vieni ci scorderemo di qua giù e del male e del cielo e del mio sangue rapido alla guerra di passi d'ombre memory entro rossori di mattine nuove dove non muove foglia più la luce sogni e crucci passati ad altre rive dove è posata sera vieni ti porterò alle colline d'oro l'ora costante liberi d'età nel suo perduto nimbo sarà nostro lenzuolo